Chissà se le stelle, per esprimere un desiderio, aspettano che cada la Terra. Non fa niente se ristagna un po', cosa ho schiacciato? Una merda, se vuoi distruggo la scarpa, non c'è bisogno di esagerare, porta fortuna al nostro amore, lei se n'è andata con il mio amore. Un cocker mi ha spezzato il cuore. Padre Bozzi, la parola merda è più incisiva. Ma come ti esprimi? Ma è il modo di esprimere? No, nella testologia moderna... Ecco, questo qui è il risultato a stare con questo musicista, te me lo porti sulla brutta strada. Lei è un po' un trombone, padre Bozzi. Ragazzi, allora, fate comunella, volete fare... Ma cosa c'entra la comunella? All'occhio, all'occhio, perché il signore guarda dall'alto. Grazie. Grazie.